Col cuore spellato, l'anima riscucita che suppura. Che sarà mai un merlo a disserrare l'aria, un po' impacciato, un po' impedito, timido, infruttuoso, a quale assuefazione è più legato? Su quattro fili d'erba che avanzano dai tagli, si guarda attorno, avvita i passi come il coperchio d'un barattolo alla terra. Le nuvole striate scavalcano le case, esplorano i noccioli a palmo a palmo e lui, con una scorta di volere ancora intatta, sta attento a ogni minimo rumore, conosce il rischio e le crudeli punte, levate al cielo pure in tempo di pace.